Bene, 15 dicembre 2012 ci avviamo verso lo Stadio Olimpico di Roma, la partita Lazio-Inter. L'Inter Club Biceglie è sempre presente, l'autista, la master, non è interista, però se lo dobbiamo tenere, l'interista, ma qua. Il presidente è leggermente pensieroso. Ciao ragazzi. Ciao ragazzi, sempre Forza Inter. Sempre Forza Inter. I Turi. I Turi, presente. Sempre Forza Inter. Biceglie è presente, Luigi, raccomando. Chiù è besta. Non ci sono dubbi. Il simio dottor Bocceglie è il figlio. Ci vediamo da così vino. Da fuggi, fuggi, da fuggi, io per fuggi, ma vi fuggi, in effetti ando. Tutto il gruppo, la signora che dorme, tutta a posto, tutti si dorme. Dottor Cessidesi, avete fame? Quanto. Leggermente, leggermente. La lista di Baiale ci aspetta. Benvenuti, Raffaele. Vabbè, devi mangiarlo, zi. Forza Inter! Brava! Brava! Con la Juve! Brava persona. Amarotta! Fa schifo! Ehi! Vengo a combare. Ciao, ciao, noi! E' il Turi, otec. Andiamo avanti. Roger, ecco Roger! Sempre Forza Inter. Sempre combare. Posso dire un parolaccio? Dimmi. C'è una fame, mi sto chagando tu. Comunque, grande dottor Fisari, tutto bene? Tutto bene, benissimo. Da posto a parlare. Mi ha fatto un dottore quando stavo andando a Dubai. Quando sei a Dubai. Oh, dottor, ma voi sto facendo. Quando sei a Dubai. E ragioni siamo noi, e chi cazzo siete voi? Amala, pazza intera amala, è una gioia infinita, che dura una vita, pazza intera amala, divina, questa storia divina. Ho durato una vita, una sola partita, pazza intera amala. Solo che se ci senti rossita, ce l'ha in tante, ma non so. Per dare un bambetite che la sclero su a te. Luigi, grande! Solo lì, c'è solo lì, te. Per me, c'è solo lì, te. C'è solo lì, te. C'è solo lì, te. Luigi, uno slogan da curva, dai. Una slogan. Vincere, vivrò, un nero azzurdo, più nero, il bianco nero. Vincere, vivrò, il bianco nero. Il nome non lo so. Chi non salta bianco nero? Chi non salta bianco nero? Che cazzo che zommate? Solo a gridare. naturalmente questo è la pubblica c'è solo un capitano un capitano c'è solo un capitano un capitano c'è solo un capitano un capitano